Jake, sta attento! Andate via! Qualcuno della mia organizzazione ha deciso di assassinarmi. Sì, ma direi che oggi tutti quanti l'abbiamo acclamata. Devi restare qui a proteggere la mia vita. Tornatene a casa, Jake Cutter, o ti ucciderò. Devi portarci via di qui, Jake, prima che sia troppo tardi. Devo trovare l'assassino della principessa. È troppo pericoloso. Non è successo niente. Erano qui per avere la benedizione. Voltati, codardo. Levati quella giacca d'assassino, tigre volante. E ora lei, Cutter, ha la sfrontatezza di vestirsi in questa maniera. Si levi quella giacca. Non vorrà mica rapirmi mentre faccio il bagno? È morta. Hanno gli occhi coperti tutti e due. Qualcuno potrebbe ferirsi. Debbono vedere con le orecchie. Prendono la mira seguendo il tintinnio dei campanelli. Questo vuol dire che l'arciere con il minore senso dell'udito sarà... sarà. È roba da barbari. Sara, certo che è da barbari. Sei a Matuca. Forse non sopravviverà. Trovi davvero così strano che io provi della compassione? Principessa, io so che significa todo per lei e spero che si salvi. Ma trovo strana la mia presenza qui. Voglio che tu lo sostituisca. Che devo fare? Ascolta. Ti pagherò bene. Senta, no, aspetti un attimo. Perché vuole che io la protegga? Lei vive in una fortezza. Ci sono centinaia di guardie nei Ognuno paraggi. delle quali potrebbe essere pronta a uccidermi. Jake, qualcuno della mia organizzazione ha deciso di assassinarmi. Alcune settimane fa ho scoperto il complotto, ma non il mandante. La festa che do per il mio compleanno non è altro che un mezzo per riunire tutti qui, per scoprire di chi si tratta. Sì, beh, ma direi che oggi tutti l'abbiamo acclamata. Non significa niente. La festa ci sarà e io rimarrò lì in mezzo a loro per tutta la sera. E tu, Jake Cutter, mi dovrai proteggere. Principessa, no, senta, io non è per i soldi. Jake, Io non puoi rifiutare. Sarei costretta a divulgare che quel piccolo scheletro ciarliero di Sara non è altro che una spia americana. Ehi, un minuto. Sara, una spia?
È una cosa ridicola. Su questo sono d'accordo, ma entrambi sappiamo che è vero. Sai, sono in possesso di alcuni documenti trovati tra i rottami di un aereo americano. È stata una fortuna che i miei mercenari abbiano individuato la carlinga dell'aereo abbattuto prima dei giapponesi. C'era un comunicato segreto, un comunicato molto importante. Va bene. È chiaro che nessuno deve sapere niente, e in particolare il piccolo scheletro ciarliero. Principessa, io devo dirlo a Sara, e comunque almeno uno dei miei amici dovrà sapere quello Nessuno deve sapere. Jake, il generale Hanago, capo del servizio segreto giapponese, sarà alla festa stasera. Combinami qualche scherzo e gli consegnerò i documenti. Jake, per favore! No, Sara. Senti, Jake. Ho avuto un incarico maledettamente buono. Andate tutti a vestirvi per la festa. Jake, tu non puoi fare sul serio. Se non sono seri $10.000, reverendo, non capita tutti i giorni un'occasione del genere. Tutto quello che devo fare è badare alla sua sicurezza stasera alla festa. Jake, per favore, è troppo pericoloso. È già stato molto rischioso venire qui a Matuka, ma addirittura restarci in questa Il circostanza... reverendo ha ragione, ci esporrai a rischi inutili. Sono rischi che vale la pena di correre. Forse per te ne varrà la pena, ma non certo per noi. Io credo sia meglio partire adesso. E sentite... No, voglio dire, io non volevo. Avanti. Domani quanto prima saremo sul bus diretti a casa con un sacco di soldi. Qual è il problema? Sei tu il problema, Jake. Noi non conosciamo le tue intenzioni. Ci stai nascondendo qualche cosa. Dici che sta succedendo. Corky, non vi sto nascondendo nulla. E invece sì. I soldi. Ok. 10 biglietti sono un sacco di soldi e significano più birra di quanta ne abbia potuto sognare. Ma prenderli dalla principessa Koji è spiacente. Io no, non li voglio proprio. E neanche Jake Cutter. Jake, perché stai facendo tutto questo? Siete in errore. Io faccio questo perché mi servono quei soldi. Sì, certo. Avevo conosciuto momenti migliori in vita mia. Oh, sono veramente stupendi. Vuole mettermeli? Con piacere. Naturalmente sarebbe stato meglio se gli altri, in particolare Sara, avessero saputo che non avevo possibilità di scelta, ma tutto quello che potevo fare era di stare lì, a proteggere la mia festeggiata mentre apriva i suoi regali. Detesto fingere di divertirmi quando non mi sto divertendo affatto. Non ci hanno neppure salutati. Già, mi sento pressappoco come un pesce fuor d'acqua. Quella donna. Se non avessi una fame del diavolo non mangerei neanche, né berrei. Questo sì che è un buon sushi. E sai, c'è il sushi buono, il sushi cattivo e il sushi così e così. Beh, questo sushi è divino, favoloso. Sai, Jack, che piacerebbe anche a te. Un piatto di sushi per un sorso di sake. Avanti, Jack, mica voliamo stanotte. Non si servono cani dal tavolo della principessa. Ehi, no, aspetti un attimo. Lui sarà sui 25 centimetri e lei sul 1,80 m. Non è un match molto equo. Non mi piacciono i bastardi. E non importa la taglia. René, Jake. Oggi è il mio compleanno e non tollero liti fra i miei subalterni. Questa è una giornata di gioia. Che significa? Sì, René, ho assunto il signor Cutter. Con quali mansioni? Per tutte le mansioni di mio gradimento. René è uno dei miei consiglieri. Purtroppo è afflitto da quel suo caratteraccio latino, peculiarità che comunque è stata spesso utile ai miei scopi. Mi scusi, Cutter? Sì? Jake Cutter, non è vero? Ah, sì. Noi ci conosciamo? No, ma so il suo nome per via delle sue implicazioni nel conflitto cinese. Io
Feci parte delle Tigri Volanti per un breve periodo. Breve periodo che non le impedì un invidiabile record. Lei abbatté 5 dei nostri migliori piloti. E lei come lo sa? Sono il generale Hanago e dirigo il servizio segreto giapponese ed è mio dovere conoscere i nemici della mia nazione. Questo è di Shannon. Oh, è molto carino, grazie. È solo un pensierino, sorellina cara. Del resto che si regala una donna che ha ogni cosa. Jay Cutter, non ti ho presentato la mia sorellastra, Shannon Flynn. È venuta a trovarmi. Li ho fatti fare apposta per te. So quanto ti piacciono le novità. Ah, senza biglietto. Oh, chi devo ringraziare per questo splendido oggetto? Dovrò pur sapere chi ringraziare per questo regalo. È il mio preferito. È morta. Mio Dio. La principessa è morta. La veglia funebre alla principessa sarebbe durata ben 5 giorni. Proprio così, la veglia. Koji era per metà irlandese e per metà giapponese e gli shintoisti e gli inglesi riunitisi per il funerale si stavano divertendo un mondo ad eseguire i loro rituali. Dal canto mio cercavo di immaginare cosa sarebbe avvenuto in un altro rito, ben più importante e pericoloso, quello della successione al trono. Shannon Flynn mi ha chiesto di officiare il servizio funebre, ma quale sarà il più appropriato? La cremazione o la sepoltura in mare? Un po' dell'uno e un po' dell'altro. Non ha molta importanza. Non credo che ci facciano caso là dove è andata. Lei almeno se n'è andata. Jake, per favore, non ce la faccio. Sono stanca. Ho addosso lo stesso vestito da 3 giorni. Non potresti... Non ricominciare, noi siamo qui, rappresentiamo lui e dobbiamo restare. Quanto sei testardo! Oh, beh, per tue informazioni, abbiamo avuto l'ordine di andarcene dal governo francese. Hai parlato con lui? Quando gli ho fatto presente la situazione, gli è preso un accidente. Gliel'hai detto. Sara, come hai fatto ad arrivare a una radio? Per caso sei salita sul Goose? Sì che c'è salita. Sara, dà un'occhiata a quella gente. Ti sembrano persone dotate di senso dell'umor? No. E se ti avessero beccato? Questo è un paese libero. No, non lo è. Sei a Matuka. E allora, dovunque sia, non vedo nessuna ragione per la quale non si possa usare la nostra radio. Oggi sei un po' più sciocca del solito. I soldati sono di Hanago e lui è uno del servizio di sicurezza. Non gli servono buone ragioni. Credevo che il parere di lui avesse il potere di farti ragionare. Jake, lui vuole che ce ne andiamo. E noi vogliamo andarcene. Dalle ascolto, tigre volante. Vattene da Matuka. Voltati, codardo. Togliti questa giacca d'assassino. Jake, io... Calma, ragazzi, hanno il vantaggio di giocare in casa. Te la toglierò io, codardo! Jake! Perché non li fa smettere? Perché dovrei? I miei uomini stanno facendo il loro dovere. È meglio che te la fili ora, vigliacco.
come facevi in aria. Dico! Oh, grazie. Il whisky irlandese fa miracoli. No, grazie. Corky, stai bene? Beh, stavo meglio prima. Sara, hai ragione. Corky, dovete partire immediatamente. Senza di te niente da fare. Per favore, non discutere, fallo e basta. Dove stai andando? A cercare Anago. Jack, non è il momento di mettersi a fare l'eroe. Vai con Corky. Ma Jake, tu... Corky, per favore. Tutti voi, partite e basta. Generale, esigo una spiegazione. Perché ha lasciato che i suoi uomini mi provocassero? Signor Cutter, io sono molto occupato. Spero che capisca che io non posso mettermi a controllare tutte le azioni intraprese dai miei uomini sull'isola. Buona giornata. Abbiamo una nave che è finita nel porto di Ceylon per il maltempo. Voi avete una nave? Signor Cutter, o se ne va, o sarò costretto a farla portar via. E dovrà restarci, generale. Il maltempo permane. Ho spedito il messaggio ai casinò dicendo che possono operare come al solito, ma dovremmo prendere una decisione circa l'acquisto dell'oro egiziano. Ehi, un minuto. Un minuto, voi tre. Vi state impadronendo dell'intera organizzazione di Koji. Questo è il bollettino. Comunque il rapporto indica che l'oro sta salendo. Ho fatto una domanda. Ma che cosa vuole questo tipo? Mio Dio. Koji è là fuori, morta. E voi vi permettete... René Bolivar era un ottimo consigliere della principessa. Miss Flynn era sua sorella. E io non sono altro che un ufficiale dell'esercito giapponese che cerca di mantenere l'ordine. Subito dopo i funerali, io e i miei soldati andremo via, lasciando ad altri la decisione di come amministrare le fortune della principessa. E mantenere l'ordine include il diritto dei suoi uomini di uccidermi. Signor Cutter, mi dispiace, ma non ho più tempo. Lei è un seccatore. Credo che sarebbe un'ottima idea se lasciasse Matuka immediatamente. Per favore, io vorrei assistere al funerale. Ha sentito l'ordine? Oh, aspettate, signori. Che male può fare restando qui? Dopotutto il signor Cutter era uno dei favoriti di mia sorella. D'accordo, può restare. Ma si levi quella giacca. Mi spiace. Non mi assumo responsabilità per il comportamento dei miei soldati se gli sventola in faccia quella bandiera oltraggiosa. Sono risentiti per la sua ingerenza in una guerra che non le apparteneva e hanno ragione. Generale, mi sembra che sia più che una semplice ingerenza per lei. Sì, signor Cutter. Mio fratello venne abbattuto nel cielo di Heng Chau. E voi ignobili americani ne rivendicaste l'uccisione. E ora lei, Cutter, ha la sfrontatezza di vestirsi in questa maniera. Si levi quella giacca. L'occhio sta bene, lasciami stare. Oh, scusa tanto. Oh, non te la prendere. È che voi non mi chiedereste mai di pilotare il Goose senza Jake, vero? Beh, no. Certo che no, pensavo fosse ovvio. Beh, non ha molta importanza. Appena Jake tornerà si arrabbierà di nuovo e ci costringerà ad andare via. Sto cercando di immaginare un modo che mi impedisca di volare. E se facessi finta di essere ubriaco? Corky. Già, Jake lo sa quando sono ubriaco. Potrei ubriacarmi davvero, è un'ottima idea. Sì, ma non c'è niente da bere. Jack, perché ti togli la benda dall'occhio? Forse vuol farti sapere che è solidale con te per il tuo occhio ferito. Aspettate un minuto. Il mio occhio, il mio unico occhio. È così, vero, Jack? Questa sì che è un'idea. Perché sei sempre più intelligente di me? Mi spiace interrompere questo momento di dolore. Sì, eravamo molto unite. Sì, l'avevo notato alla festa. Senta, le vorrei fare un paio di domande.
Davvero? Io soltanto una. Perché si è così preoccupata per me? Voglio dire, Anago e René non mi considerano affatto. Perché lei sì? Koji evidentemente la riteneva degno di stima e io voglio sapere perché. È solo una curiosità, tutto qui. Scusi, ma non mi convince affatto. Mi dispiace, ma vede, come può immaginare da solo, quello che la convince o non la convince non ha molta importanza qui. E ora devo andare. Teme che Anago e René cerchino di sopraffarla? Cutter, ho cercato di esserle amica per delle ragioni personali, ma le consiglio di non impicciarsi di quello che succede qui. La sua posizione è estremamente delicata e la prossima volta non potrei riuscire ad aiutarla così facilmente. Ok, visto che siamo in vena di consigli, lasci che gliene dia uno. Una delle due persone che erano in quell'ufficio quest'oggi ha ucciso sua sorella Koji. Se non è stata lei, dovrà stare molto attenta. Se invece è stata lei, beh, è molto fortunata e non avrà nulla da temere, a parte un insignificante Jake Cutter. In effetti, una piccola cosa di cui mi ero scordato era Todo, per cui decisi di andare a parlare con lui, Todo e io, che inconsueta alleanza. Ma al momento avrei accettato qualsiasi tipo di aiuto. Beh, senti, Todo, io mi rendo conto di quanto sta succedendo e vorrei poter cambiare il corso delle cose. È giusto che tu sappia che alcuni elementi si stanno impadronendo di Matuka. E io ho buone ragioni per pensare che uno di loro sia l'assassino di Koji. Sei tu l'assassino della mia principessa. Aspetta un minuto. Io ero lì con lei. Ho fatto del mio meglio per proteggerla. Todo, io capisco quello che provi. Tu non capisci niente di quello che provo. Tu hai permesso che le facessero del male. Ora dovremo pagare entrambi il prezzo di quest'infamia. Dobbiamo morire. Corky, perché diavolo non... Perché ti sei messo quella benda? È per la ferita di questa mattina. È un brutto affare, Jake. E cioè, fammi vedere. No. Niente luce. Ma senti, tornerà normale? Oh, beh, forse. Probabilmente. Sarei più tranquillo se potessi fargli dare un'occhiata. Ma mi puoi dire cos'è che non va? Oh, beh, sul lato destro non vedo più niente. Ho una visione limitata. Non ce la farò a portare il Goose, Jake. Ma, Corky, questo è un caso di emergenza, lo sai. Con l'altro occhio non hai problemi e puoi farcela benissimo ad arrivare a Bora Gora. Beh, io lo so, Jake. Ma... ho paura, Jake. Io non voglio metterti nei guai. È solo che non voglio rischiare. Non sono un vero pilota. In più, così, non riuscirei a vedere il motore di destra e l'orizzonte allo stesso tempo. Corky... Portaci via di qui, Jake, prima che sia troppo tardi. Non posso, Corky. Ascolta, io devo convincere René o Shannon o Anago che uno di loro vuole far fuori gli altri due. L'assassino sta per fare una mossa. E se invece ti sbagliassi? Beh, allora... avrei qualche problema. Beh, non mi sembra che tu ne abbia molti, mentre il mio occhio sì che è un problema. Se non raggiungeremo al più presto lui e non glielo facciamo vedere, finirò per andare in giro tutta la vita ridotto come Jack. Scusa, Jack, non volevo offenderti. No, andiamo, Jack, ora piantala. Corky ti ha chiesto scusa. Jack, perché ce l'hai con me? Io non ti ho detto niente. Willy, non è successo nulla. Erano qui per avere la benedizione. Su, via, presto. Via, su, via. Soffrivano tanto per la padrona. Ma no, non è successo nulla. Diteglielo che non è successo nulla. Non era per lei, reverendo. Era per me, da parte di Todo. È incredibile quante cose ti passino per la mente nella frazione di tempo che una freccia impiega a sfiorarti la testa. Cose tipo la sicurezza dei tuoi amici, costretti ad affrontare loro malgrado il tuo stesso destino.
Fu proprio in quel momento, quindi, che decisi che prima di compiere qualsiasi altro passo, dovevo farli partire dall'isola. E poi ti conviene passare a nord, attraverso le montagne, così potrai arrivare a Bora Bora dal lato sud senza avere i venti di prua. Beh, così è anche peggio, Jake. Dovrò volare attraverso quelle gole con la visione di destra completamente offuscata. Non sarà poi così difficile. Non fa per me. Io poi ho già abbastanza problemi con 2 occhi. Va tutto ok? Sì. No, Molto confortante. non so più che fare. Glielo dica lei che è una follia. Forse questa tua decisione non è proprio la migliore. Forse è meglio restare qui. Ascolti, questo è affar mio. E se dovesse accadere qualcosa a uno di voi, non lo sopporterei. E Corky non avrà nessun problema a volare. Beh, sarà un pochino dura, ma... Sinceramente credo che saremmo più al sicuro qui, Clea. Ha ragione, con quest'occhio fuori uso. Già, non avete tutti i torti. In effetti non sarebbe molto ragionevole volare con un occhio soltanto. Questo sì che si chiama ragionare, Jake. Ora noi... Cioccolata. Jake, dove hai trovato della cioccolata? Sai, non mangio della cioccolata da quasi... Scusate, ragazzi. Ci sono cascato in pieno. Beh, ci abbiamo provato. Eravamo quasi riusciti a convincere. Ma non del tutto. Conosco Corky troppo bene. Era l'unica maniera che avevo per farvi andare via di qui. Ma perché non accendi il motore e non ce ne andiamo via tutti quanti insieme? Apprezzo molto quello che state facendo. Andrà tutto bene. Davvero. Devo restare qui soltanto per trovare l'assassino di Koji e sapere chi salirà sul trono. Se davvero volete aiutarmi, andatevene ora con il Gus. Vi prego. Fatelo per me. Ricordatelo, dirigiti verso il lato sud, sarà più tranquillo. Non preoccuparti, Jake, fa attenzione piuttosto. Io starò bene, ora andate. Jake, sta attento! Siete tutti agli arresti. Nessuno se ne può andare di qui senza il permesso del generale Anago. Da quando in qua è lui che decide? Il generale Anago ha dichiarato la legge marziale. Fate presto, andate! E tu cosa farai? Andate via! Si mettono delle candele verdi tutto intorno alla vasca per essere sicuri che gli gnomi non entrino e non ti rapiscano. Beh, se ha davvero intenzione di rapirmi, aspetti qualche minuto, l'acqua è così calda. Ero sicura che fosse lei, Jake. Il suo respiro è molto particolare, come quello del suo cane. Le candele non basteranno per tenere lontani quelli lì. Non è me che cercano. Deve essere impazzita se pensa che quelli che corrono lì fuori siano miei amici. Perché? Che sta succedendo? Mentre lei sguazzava lì dentro, il suo amico Anago ha tenuto fede al suo impegno di mantenere un ordine temporaneo e ha smesso di fingere riguardo alle sue mire, che non devono essere molto poche. Ah, credevo che quell'Anago fosse un generale da pochi soldi. Probabilmente vorrà impadronirsi dell'isola. Ehi, e se fosse stato lui a regalare a mia sorella il mortale Cupido? Jake,
si infili nella vasca. Scusateci per l'interruzione, Miss Flynn. È un vero e proprio oltraggio. Vi prego di uscire immediatamente. Abbiamo l'ordine di trovare... Io dubito, signore, che qualsiasi cosa stiate cercando sia nascosta qui. E sono sicura che il generale Anago la prenderebbe molto male se sapesse che avete tentato di cercarla in questa stanza. Accetti le mie scuse. La lasceremo al suo bagno. Sa! Oh! Ascolti, ho guadagnato un po' di tempo. Può nascondersi qui. Non finché- sono restato su quest'isola per nascondermi. Devo trovare l'assassino di sua sorella. Beh, e quali prove le servono? Non può essere che Anago. Sono soltanto teorie. Io ho bisogno di fatti e per averli devo sapere quello che fa. Ora probabilmente sarà sul luogo della cerimonia. Inizierà tra un'ora. Le prendo dei vestiti, così potrà sperare di passare inosservato. Usciremo di qui insieme. Dopodiché lei sarà sola. Che genere di vestiti? I riti servono solo a noi. Ci fanno sentire utili, come un marito che mette a bollire l'acqua mentre sua moglie ha le doglie. È solo per la nostra coscienza e per i nostri cuori che ci apprestiamo a dare un finale venato di allegria a una fine tragica. Alla principessa Koji, che possa raggiungere il paradiso. Ma c'è qualcosa che io posso dare a mia sorella. Io le darò il sacro dono della pace nel confessare il nome del suo assassino. Jake Cutter. No! È una menzogna! Mi ha confessato il delitto questo pomeriggio dopo essere entrato nelle mie stanze. Chiedo che venga giustiziato all'istante. Un momento! Io invoco il diritto del seppuku. Il diritto di togliermi la vita. Ma di che cosa parla? Del seppuku. Temo Shannon che dovrà rispettare questa sua volontà. Si tratta di ciò che voi chiamate harakiri. Cos'è questa buffonata? Io voglio che venga ucciso subito. Perché? D'accordo. Portatelo via e preparatelo. Presto! Namondes. Namondabs. Forse lei non è religioso e devoto come sostiene d'essere, signor Cutter. Questo mi offende. Prendo molto sul serio la mia religione. Come si fa a pregare con tutta questa confusione? Mi auguro che sarà veloce nel conficcare il pugnale nel suo ventre. Farò del mio meglio. Dobbiamo parlare. Parli pure quanto vuole, ma esclusivamente della sua prossima vita. Sumimasen? Chi si aspettava? La principessa Koji? No, la sua reincarnazione starà già scivolando in qualche palude. Il fatto è che voglio che lei riceva solo aiuti di carattere spirituale. Ah. Ora che le hanno lavato i piedi, ha 10 minuti per mondare la sua anima, ma dubito che saranno sufficienti.
Salve. Mio Dio. In questo caso un mio Buddha sarebbe molto più appropriato, non trovi? La cosa più appropriata sarebbe di togliersi da questo impiccio. Sarebbe meglio nel caso in cui Anago guardasse dentro che ti vedesse occupato a cercare un buon posto sulla ruota della vita. Non vorrei reincarnarti in un cane. Siete entrambi molto divertenti, ma guarda caso non mi viene da ridere. Per me è tutto il contrario. Ti saresti dovuto vedere quando Shannon ti ha accusato della mia morte. Se solo sapesse quanto ha ragione, farebbe la tua stessa faccia. Ma si rende conto di che rischi corre? Perché ha cambiato i piani? Lei doveva restare nel monastero. Come potevo mancare al mio funerale? Non è stato come me l'aspettavo, purtroppo. La prossima volta lo organizzerò meglio. Ad esempio, quella tremenda aria di falsità. Mia sorella e il generale riuscivano a malapena a contenere la loro gioia. Parliamo del mio funerale, o meglio, di quello che accadrà di me. Quei due hanno deciso di farmi fuori. In ogni caso, finora sei stato fortunato. La tua bella testa, Jake, potrebbe già pendere da un'asta del cancello di questo palazzo, sai? Sì, potrebbe. Speravo che avresti individuato chi vuole la mia morte. E invece... Sai, il seppuku non è poi così tremendo. Basta raggiungere la concentrazione e agire molto velocemente. Quasi come togliersi un dente. Ora non esageriamo. Finiamola con questo gioco. Ho trovato ciò che voleva, quindi la arresti e mi dia ciò che mi spetta. Terrò fede alla mia parola quando avrai finito il tuo lavoro. Shannon mi ha accusato, cos'altro vuole? Devi scoprire i suoi complici, Jake. Non mi sentirò al sicuro finché non avrò saputo chi mi tradisce e chi mi è fedele. Ma potrebbero essere 10 o 20 o di più, io non... Esattamente. Finora ti sei comportato bene. Continua così e ci riuscirai. Forse c'è la maniera. Ma lei dovrà darmi una mano. Ma sicuro, caro Jake. Non ci sono difficoltà. Ti darò quello che vuoi. Mia madre mi diceva che tutte le persone del mondo fanno gli stessi sogni e hanno gli stessi incubi. Tutti sogniamo di salvare una principessa e tutti abbiamo l'incubo di salire una scala senza fine. Ma qui non si trattava affatto di un sogno. L'assassino è pronto. Con la morte di quest'uomo, un ordine nuovo scenderà su Matuka. Koji è morta. Io sono e sarò per sempre la vostra principessa. Tutto ciò è assurdo. Lei non ha diritti su Matuka, sugli affari, su questa terra o sulle proprietà. Non può toccare ciò che spetta di diritto alla principessa Koji. Usi le buone maniere, René, mi dia ascolto. E vuol sapere una cosa? Non c'è niente di più pericoloso di un usurpatore. Ci sono innumerevoli maniere di andarsene da questa terra urlando dal dolore. Quindi faccia attenzione. Anago, non sarà d'accordo, spero. Io sono un militare e non mi riguarda affatto chi siede sul trono. Il mio lavoro è lo stesso, così come il suo. Può procedere, signor Jake Cutter. Non mi serve il suo aiuto. Fa parte del rituale. Io vibrerò il colpo di grazia solo dopo che lei si sarà ferito a morte, o se i suoi nervi cederanno. Conosco il rituale. Do il mio ultimo saluto alla donna il cui sangue macchia questo tronco, alla legittima padrona di Matuka, la principessa... Silenzio! Avrei dovuto seguire il mio istinto facendolo uccidere molto prima. Fallo ora, Nago! È un mio diritto. Sto facendo il seppuku e, prima di morire, brindo ai miei antenati e alla principessa Koji e a Joy Di Maggio e a qualsiasi altro voglia. È suo diritto, ma non ha molto tempo. Sia breve. Non lo permetterò. So che cosa hai in mente. Mi ha ingannata, signor Cutter, ma non le permetterò di mettere alla prova la loro fedeltà.
Ormai è troppo tardi. E fra l'altro, credo che un buon trucco ne meriti un altro, non trova? Quelli di voi che ancora si considerano sudditi fedeli alla principessa Koji, brindino a lei. Fatelo e sarete condannati a fare il seppuku insieme a lui. Ho sentito dire che la cosa più bella del seppuku è il fatto che un uomo decide di se stesso quando non può più vivere con la sua vergogna. Brindare a Koji è morire con onore. È facile vivere per qualcuno. È morire che è difficile. Alla principessa Koji! Alla principessa Koji! Date i pugnali a tutti. Prima Cutter e poi quegli stupidi. E niente più ritardi. Lasciatelo a me! Per mio fratello! Bravo, Jake. Perché diavolo ci hai messo tanto? Non dovevamo arrivare a questo secondo i piani. Era un dramma così stupendo che non ho osato interromperlo. Uccidimi subito, ti prego. Io ho tentato di farlo con te. Non posso ucciderti subito, sorellina. È una faccenda che dovresti capire anche da sola. Morire subito sarebbe facile e tu non te lo meriti. Morirai dal dolore, soffrendo anno dopo anno e senza poterci fare niente. Niente. Ecco, il nostro segreto è salvo. Todo, no. Su, smettila. Tu morirai ora, Cutter-san! La tua principessa è viva. Guarda. Glielo spieghi lei, io me ne vado prima che riacquisti le forze. Ciao, Jake. Ciao, Jack. Lo sai che le molle del sedile sono quasi tutte rotte? Non me ne sarei mai accorto se non mi ci fossi seduto. Corky. A forza di star qui sopra, arrivato a Boragora ero nero e blu proprio dove la mia mamma mi baciava quando ero bambino. Corky, che ci fai Avrei qui? potuto ripararlo già da molto tempo se solo me lo avessi chiesto. Ti avevo detto che sarei tornato per conto mio. Beh, da quando ho scaricato il reverendo e Sara, io, ho iniziato a vagabondare
E sai, i motori erano caldi. Sei fantastico, grazie, ma ne ho abbastanza di questo posto. Tagliamo la corda. Un momento. Io ricordo questo suono, l'ho sentito già. Aspetta, ora me lo ricordo, l'ho sentito. Quando è stata uccisa la principessa? Esattamente. Ehi. No, su, rilassatevi pure, ragazzi. Koji mi ha detto che ha fatto togliere la molla che fa partire la freccia. Ora è completamente innocuo. Me lo ha dato come souvenir. Questa è davvero bella, Jake. Come ha potuto farlo se è morta? Corky, tutta la faccenda era una messa in scena. Beh, te lo spiegherò quando saremo arrivati. Non voglio raccontarlo 2 volte. Cosa? Lo sai, Jake, io comincio a non crederti più. Voglio dire, non mi piace affatto che mi si raccontino bugie. Ah, sì? Neanche a me. Mi dispiace. Davvero, ma era l'unico modo. Se uno di voi avesse saputo che era ancora viva, avrebbe potuto passare dei guai. Era necessario. Ma se ho ferito i tuoi sentimenti, accetta le mie scuse. E io, quando saremo a casa, ti offrirò una birra. Questa sì che è un'idea. Solo che i miei sentimenti feriti valgono almeno 2 birre, sai? E con questo diventano 3.